Di fronte a me c'è l'HTC U24 Pro e oggi vorrei mostrarti come puoi aggiungere una password nel gestore password di Google. Inizia aprendo le impostazioni e scorri fino a trovare password e account, poi premi sull'icona a forma di ingranaggio accanto a Google e tocca su gestore password di Google. Dopodiché seleziona una delle tue password che desideri modificare, inserisci il tuo blocco dello schermo, premi il pulsante, modifica qui e cambia quello che vuoi. Quando hai finito premi su salva nell'angolo in alto a destra. Grazie mille per aver guardato, se ti è piaciuto questo video non dimenticare di lasciare un mi piace, commentare e iscriverti. Ciao!